Signore, l'amore, oh l'amore nostro verso l'opera tua, accresci in noi l'amore dell'uno e gli altri, fa che ci sia in noi la concordia, il frutto dello Spirito Santo. Galati capitolo 5, versetto 22 a 23, manifesta in noi, papà, che ci amiamo, Signore, secondo la tua parola, d'un amore che viene da te, che ci aiutiamo l'uno e gli altri, che preghiamo per l'uno e gli altri, che rispettiamoci l'uno e gli altri, papà, nel nome di Cristo Gesù. Vogliamo pregare anche per coloro che ci raggiungono attraverso questa diretta YouTube, che tu li possa benedire, che attraverso questo canale YouTube possa tu salvare altre vite come hai salvato noi. Anche noi una volta eravamo dei ribelli, anche noi una volta, Signore, eravamo nel fango, ma la tua misericordia ci ha raggiunto e oggi siamo diventati figli tuoi, come sta scritto in Giovanni capitolo 1 versetto 12. Nel credere in Gesù abbiamo ricevuto il diritto di essere figli tuoi. Versetto 13 dice che questa non è opera della carne, Signore, oh, coloro che sono nati, oh, non di sangue né di carne, ma dell'opera di Dio. Vieni a far nascere altri figli, papà, perché la grazia è ancora aperta, la porta della grazia, la misericordia della grazia, il trono della grazia è ancora per l'umanità. Ancora oggi attraverso le nostre vite, nell'evangelizzazione di Tradate viene a salvare. Ti lodiamo, ti amiamo, ti benediciamo. Vogliamo fare sul serio con te, come tu hai fatto sul serio con noi, sulla croce di Golgota. Se non ti sei divertito, ci hai offerto la tua vita. Aiutaci a capire il valore della grazia, c'è l'amore di questa grazia, papà, affinché impegnarci ancora di più. Togli in ogni lamentazione. Vogliamo lavorare per te senza guardare a destra, a sinistra, ma guardare te che hai dato il meglio a noi. Signore, grazie, benedice le nostre vite. Rimani con noi, papà, nel nome potente e prezioso, unico di Cristo Gesù, il benedetto in eterno. Amen. Amen. Vogliamo ringraziare Dio ancora per questo nuovo giorno che sta nascendo e Dio ci dà ancora da vivere e questa vita ci permette di curare le persone che amiamo, soprattutto di curare l'opera di Dio. Amen. Vogliamo ringraziare Dio per quanti ascoltano queste brevi meditazioni della parola di Dio attraverso il nostro canale YouTube, che Dio possa raggiungervi e benedirvi grandemente. Preghiamo affinché la parola di Dio su questo canale YouTube, che arriva dovunque nel mondo, possa essere ascoltato. In tutto il mondo troveremo dei italiani, perché in italiano predichiamo. Alleluia, alleluia. Noi siamo sicuri che spazio nel mondo ci sono tanti italiani che ascolteranno la parola di Dio, perché è predicato in italiano. Che Dio possa raggiungervi e benedirvi grandemente. Vi invitiamo a venire a conoscere chi è Cristo Gesù. Egli offre ancora tuttora, alleluia, salvezza per l'anima. C'è l'umanità che si prepara per celebrare il Natale, ma Cristo non ha dato la sua vita per celebrare il Natale, ma perché noi afferriamo la salvezza, la vita che è in Lui, per ottenere vita eterna per le nostre vite. Ho detto, chi ama la sua famiglia deve assicurare in Cristo Gesù. Se tu ami i tuoi figli, tuo marito, alleluia, tua moglie, devi assicurarli nella vita e nel nome della persona di Cristo Gesù. Noi non possiamo, chi ha la possibilità economica di lasciare un'eredità ai figli, gloria a Dio, Dio vi benedica, ma l'eredità che un essere umano deve lasciare al proprio figlio è Cristo Gesù, alleluia, perché questa qua terrena un tempo, ma quello di Dio è eterno, amen. Alleluia, in nostra vita anche con gli anni, 100 anni, fin quando Gesù non torna, anche se noi ci addormentiamo, come dice Gesù che Lazzaro che era morto è un arrivederci. Allora vediamo che l'assicurazione in Cristo Gesù è la cosa più meravigliosa, gloriosa nel nome di Gesù. Vogliamo aprire le nostre Bibbie in Marco capitolo 4 versetto 35 a 41 e vogliamo meditare insieme la parola di Dio. Gesù calma la tempesta. Io non so che situazione stai vivendo in questo periodo, può darsi stai attraversando un momento di tempesta. Noi lo leggiamo in Esaia 43, la Bibbia dice proprio così: se noi attraverseremo le acque, se noi cammineremo nelle fiamme, esse non ci consumeranno, dice le scritture, perché Dio alleluia, è con noi.
benedetto sia il nome di Gesù. In Isaia 43 dice: ma ora così parla il Signore, il tuo creatore, o Giacobbe, colui che ti ha formato, o Israele, non temere, perché io ti ho riscattato, ti ho chiamato per nome, tu sei mio. Quando dovrai attraversare le acque, io sarò con te. Quando attraverserai i fiumi, essi non ti sormeggeranno. Quando camminerai, alleluia, nel fuoco, non sarai bruciato e la fiamma non ti consumerà. Perché io sono il Signore, il tuo Dio, il Santo di Israele, il tuo Salvatore. Io ho dato l'Egitto come tuo riscatto, l'Etiopia e Seba al tuo posto. E noi vediamo in Marco capitolo 4, Gesù calma la tempesta. La tempesta parla di difficoltà, alleluia, familiare, matrimoniale, anche lavorativa, perché Satana qualche volta viene a attaccare i nostri lavori. Se noi lavoriamo con delle persone che non hanno lo Spirito di Dio, possono essere strumento dell'avversario contro di noi, per darci dispiacere, per nervosirci, amen. E noi vogliamo pregare che quando c'è questa tempesta, che Dio ci aiuta di manifestare il carattere dell'agnello. Non è paura, amen, è essere saggio, perché chi lo manifesta e chi lo vuole manifestare, Dio ti innalza, alleluia, Dio ti innalza davanti ai tuoi nemici. Anche se la persona è un responsabile, Dio non permette, quando noi onoriamo la parola, che l'umiliazione ci tocca. No. Dio sa i pensieri degli uomini, Dio ha il cuore degli uomini nelle palme delle sue mani. E quando noi cerchiamo sempre di onorare la parola, per la parola sopportiamo e non parliamo, Dio ci benedice. Amen. Leggiamo insieme la parola di Dio che dice così. In quel stesso giorno, alla sera, Gesù disse loro: passiamo all'altra riva. E lasciata la folla, lo presero con sé, così come era nella barca. C'erano delle altre barche con lui, ed ecco levarsi una gran bufera di vento che gettava le onde nella barca, tanto che la barca già si riempiva. Egli stava dormendo sul guanciale e poppa. Essi lo svegliarono e gli dissero: Maestro, non ti importa che noi moriamo? Egli, risvegliandosi, sgridò il vento e disse al mare: taci, calmati. Il vento cessò e si fece gran bonaccia. Egli disse loro: perché siete così paurosi? Non avete ancora fede? Ed essi furono presi da gran timore e si dicevano gli uni gli altri: chi è dunque costui al quale persino il vento e il mare ubbidiscono? Fin qui la lettura della parola di Dio. Fratelli e sorelle, noi sappiamo che ogni volta che dobbiamo portare un messaggio della parola di Dio, ci lasciamo guidare dallo Spirito Santo di Dio. Soprattutto questa Chiesa, non facciamo nulla, alleluia, che non è guidato dallo Spirito Santo di Dio. Per quello quando portiamo la parola ci chiediamo: ma Signore, è da parte tua la parola? Non è da parte mia? Non l'ho scelto io? Ci mettiamo in discussione, perché il Signore vede nel nostro spirito, nell'anima nostra, che non vogliamo fare nulla per conto nostro, ma vogliamo fare ogni cosa guidato dal suo Spirito Santo. E sono sentimenti che sono graditi dallo Spirito Santo, sono sentimenti che lo Spirito Santo gradisce. Amen. È come tuo figlio o tua figlia che non fa nulla finché tu non la dica che sì, dai, fallo. Ti senti onorata, non la dice, però nell'intimo tuo dice: però la sto crescendo bene. Così anche lo Spirito Santo, alleluia, così Dio, Gesù, pensano di noi quando noi curiamo l'opera sua, non con le nostre capacità. Allora anche quando saremo stanchi, quando diremo: Signore, ma io devo portare la parola, cosa vuoi che predico? Dio ti guiderà. Perché se è come un padre, una madre che sa che il figlio o la figlia cerca sempre di fare cose che non rattrista il cuore dei suoi genitori, e quando mancherà vedrà che il papà e la mamma quella volta la coprirà. Così Dio fa. Noi dobbiamo vedere, l'Apostolo Paolo aveva questo modo di spiegare il mondo spirituale con il mondo fisico. Alleluia. L'Apostolo Paolo usa tanto, nascere, neonato, latte, cibo solido,
usa tanto lo spirituale, il fisico, per spiegare meglio alla Chiesa di Corinzi, mettiamo i nomi che vogliamo, e il mondo spirituale. Amen. Usava il fisico per parlare del mondo spirituale. E vedo che nel preparare la parola, il Signore, da ieri che abbiamo meditato con questo momento di preghiera e adorazione, abbiamo parlato di Elia. Elia, capitolo 19, abbiamo meditato versetto 1 a 8. Abbiamo visto con la parola che è stata deliberata da Isabel, Elia ebbe paura, se ne andò via, ha messo al sicuro il suo servo, e vediamo il versetto 4 che ha desiderato pure di morire. Elia, che per la sua parola i cieli furono chiusi, Elia per la sua parola i cieli furono aperti, non della parola di Dio, della parola del profeta Elia. Elia che ha pregato che il cielo sia aperto e il fuoco è sceso, ha consumato l'olocausto. Elia, attraverso la parola di una donna, Isabel, ebbe paura. E ancora stamattina, nel preparare la parola, ieri sera, vediamo che Gesù calma la tempesta e vedremo ancora la parola paura. Il Signore vuole liberarci dalla paura. Io non so la tempesta cosa ti sta trasmettendo, uno spirito di paura, dell'ansia. Dio attraverso la sua parola che è spirito e vita ti libera affinché Cristo sia glorificato. Amen. In quello stesso giorno alla sera Gesù disse loro: passiamo all'altra riva. Lasciata la folla lo presero con sé così come era nella barca. Vediamo, è una situazione di Gesù con i discepoli, dice la scrittura, in quello stesso giorno, alla sera, era sera, Gesù disse loro: passiamo all'altra riva. E noi sappiamo solo questo versetto, passiamo all'altra riva, possiamo predicare solo con questo versetto, passiamo all'altra riva. Alleluia, passiamo dall'altra parte e noi sappiamo che ogni cosa che Gesù faceva era guidato dal Padre e dallo Spirito Santo. Anche nel desiderare di passare all'altra riva doveva andare a compiere la volontà del Padre nell'altra riva. Se noi leggiamo in Matteo, se noi leggiamo in Giovanni, se noi leggiamo in Luca, la parola ci spiega ancora più meglio perché Gesù voleva passare nell'altra riva. Per liberare questo posseduto delle legioni di spirito. Gesù passa all'altra riva e stamattina ancora Gesù vuole passare spiritualmente parlando all'altra riva per raggiungere anche te e per liberare la tua vita dalla paura, per liberare la tua vita da ogni forma di tempesta nel nome potente e prezioso di Cristo Gesù. Alleluia. Se tu credi anche tu vedrai la gloria di Dio. Se tu credi anche tu vedrai la mano di Dio. Se tu credi anche tu vedrai la potenza del dito dell'Eterno che Gesù si userà nella tua vita. Benedetto sia il nome di Gesù Cristo di Nazareth. E lasciata la folla, dice la scrittura, lo presero con sé così come era nella barca. C'erano delle altre barche con lui. Vediamo che la parola ci spiega chiaramente. Era sera, uno di questi giorni, presero Gesù che desiderava passare all'altra riva. E se tu medita la parola, vedrai che Gesù voleva passare all'altra riva perché c'era un uomo che era vivo ma era morto, un uomo che era vivente ma la sua casa era nel sepolcro. Allora Dio manda Gesù, alleluia, per andare a liberare proprio questo uomo affinché di dargli una vita. La Bibbia dice che bisognava incatenare questo uomo. Allora quando Gesù passa all'altra riva, Gesù glorifica chi egli è. Chi ha incontrato Gesù mentre egli era sulla terra dei viventi ha ricevuto solo che bene e tuttora è così. Alleluia. Gesù non c'è fisicamente, ma Gesù c'è spiritualmente, perché egli disse nella sua parola: io sarò con voi tutti i giorni dell'età presente. Com'è Gesù con me e con te? Gesù è con me e con te attraverso la vita e la presenza del suo Spirito Santo. E noi vediamo oggi nel 2021 Cristo Gesù continua, dice Giovanni Battista, che colui che mi ha mandato a battezzare in acqua mi ha detto: colui sulla quale vedrai la colomba posarsi è lui che battezza con lo Spirito Santo. E Gesù continua a battezzare la sua Chiesa
con il suo Spirito Santo, perché è colui che battezza con lo Spirito Santo, è colui che ci dà la potenza di non avere più paura del pregiudizio, di quello che gli altri possono pensare di noi. È lui che ci dà questo coraggio, determinazione attraverso la vita e la persona di suo Spirito Santo per testimoniare chi egli è. E lo vediamo nella vita di Pietro, non aveva più paura. Stefano, che comincia a predicare con franchezza la parola di Dio. Noi vogliamo pregare per la città, per il paese, per il cuore, per l'udire, spiritualmente parlando della città di Tradate, che Dio viene a glorificarsi, che Dio passando in altra riva, meditando questa parola, che non è lettera soltanto, perché la lettera è morta, ma che è spirito e vita, possa prendere vita nell'udire della città di Tradate, nel cuore della città di Tradate, affinché dei cuori e delle vite si convertano a Gesù Cristo di Nazareth, affinché il nome di Gesù sia glorificato nel nome suo, alleluia. Ed è ecco levarsi, alleluia, ed è ecco, dice la scrittura, levarsi, si leva un problema, si leva una difficoltà. E per quello quando io predico nel mercato, pubblicamente dico, permetti a Gesù di entrare, perché non sai cosa che si leverà a casa tua. Può darsi si leverà una malattia, può darsi si leverà delle difficoltà, mancanza di lavoro, può darsi si leverà delle situazioni che tu umanamente non potrai gestirla, che tu umanamente fisicamente non la puoi controllare, ma se tu permetti che Gesù entra, qualsiasi cosa che si leverà, Gesù si innalzerà per liberarti. Io prego Dio che questa parola possa raggiungere tante vite in questo giorno, affinché come noi, Chiesa di Venigoni inferiore, alleluia, via Manzoni 43, abbiamo permesso a Gesù di entrare, di essere il nostro Dio, Signore, nella nostra vita, affinché qualsiasi cosa che si leverà, Dio è con noi per proteggerci. Noi lo vediamo nella vita di Giobbe. Satana disse, è per nulla che Giobbe ti serve, guarda che protezione l'hai dato. Noi individualmente, noi sappiamo, siamo la Chiesa, noi siamo quel Tempio che dimora. Giovanni capitolo 14, versetto 23, dice, se noi l'amiamo e amiamo il Padre, egli e il Padre verrà e dimoreranno presso di noi. In 1 Corinzi 3, 16, lo Spirito di Dio e Dio, alleluia, abitano in noi, dice le Scritture. E in poche parole noi abbiamo la Trinità che dimora in noi. Perché siamo Tempio di Dio? Perché siamo la Chiesa di Gesù. Allora ognuno di noi individualmente, tuo marito, tua moglie, i tuoi figli, c'è una protezione divina, c'è una protezione, c'è una corazza, c'è un scudo intorno a ognuno di noi. Per quello è buono che Gesù entra, affinché dove tu non ce la farai, affinché dove tu non potrai proteggere le persone che tu ami e che sono la ragione della tua vita, Gesù li protegge per te, perché ti ama e ama le persone che tu ami. Ma devi permettere a Gesù di entrare. Devi permettere a Gesù di entrare, fratelli e sorelle. Alleluia. Devi permettere, lui non ti può obbligare a entrare. Perché l'Apocalisse 3,10 dice che lui bussa alla porta del tuo cuore. Se tu apri, lui entrerà e cenerà, dimorerà presso di te. Allora, ed ecco levarsi una gran bufera di vento che gettava le onde nella barca, tanto che la barca già si riempiva. Questo passaggio della parola di Dio, versetto 37, lo devi capire fisicamente. Fratelli e sorelle, qui parla spiritualmente, ma noi vogliamo capire che questo gran bufera di vento che si gettava, le onde che riempiva, dice la parola, la barca. Devi vedere uomini e donne, famiglia che vivevano tranquilli, gente che non facevano nulla di male e per un solo controllo, una visita, vanno a trovarsi che hanno, il dottore trova certe malattie o problemi e che dice no, hai quanti giorni di vita? Per nulla, hai 3 settimane di vita. Quanti uomini e donne che ho conosciuto stavano bene, alleluia, vivevano tranquillamente, lavoro, casa, ma una bufera, si alzò un vento violente, si alzò delle onde che entrò nella loro casa per ucciderli, per distruggerli. Ma se tu non hai permesso a Gesù di entrare, come egli può calmare quella bufera, come egli può far tacere quel vento? Sì, fratelli e sorelle, non è un gioco. La vita dell'uomo è nulla, dice come l'erba che cresce nel campo. Oggi c'è, domani non c'è. La vita dell'uomo è così, ma c'è l'amore delle persone che amiamo.
Alleluia, noi viviamo per la nostra famiglia, amiamo la nostra famiglia. Chi ha composto la famiglia? È Dio. La famiglia, ho detto ieri che noi non scegliamo i nostri figli, noi non scegliamo madre e padre. Tante volte chi è stato maltrattato dal padre, dalla madre, chi dalle persone che deve essere amato, alleluia, ha ricevuto violenza, ha ricevuto l'indifferenza, ha ricevuto ciò che non dovrebbe ricevere, perché doveva ricevere l'amore, non l'odio. Quanti fratelli e sorelle? Ma noi le famiglie le amiamo, amiamo i nostri figli, amiamo il nostro marito, le nostre mogli, sì, e sono tutto per noi. Fratelli e sorelle, ti possono dare tutto il miliardo, tutti i denari di questo mondo, ma se ti prendono la famiglia, dicono scegli la famiglia o tutto questo denaro, tu dirai no, io scelgo la mia famiglia. Amen. Perché l'amiamo la nostra famiglia. Amen. Allora dobbiamo proteggerla, dobbiamo permettere che Cristo entra, affinché quando si eleverà una gran bufera, affinché quando si eleverà quel vento e getterà di voler uccidere questa famiglia, di voler distruggere questa famiglia, di voler distruggere il matrimonio, di voler portare dei figli ribelli, tu potrai dire Signore ricordati di me, e Dio si ricorderà di te. Dio si ricorderà di te. È come metti dei soldi alla banca, metti dei soldi alla banca, puoi mettere 10 euro, puoi mettere 50 euro. Quando arriva il problema, tu puoi andare a dire, senta, mi scusi, i soldi che ho messo me lo date così. Se io assicuro la mia vita a Gesù, come dicevo, io potrò dire, Signore, ricordati di me, io ti ho servito. C'era un re, adesso il nome mi sfugge in mente, quando il profeta, mi sembra era il profeta Nathan che va a dire, dai l'ordine alla tua casa, perché dovrai morire. Allora contro il muro andò con la faccia, dice, Signore, piangendo, ricordati di me. Gli altri re non hanno fatto la tua volontà, gli altri re hanno alzato degli altari di Baal, ma io ti ho servito. Prima che il profeta arrivasse a casa sua, il Signore dice, ritorna, vai a dirlo che io aumento i suoi giorni di vita. Perché ha investito, perché ha assicurato la sua vita a questo Dio che non è Satana. No. Dio è buono. Dio è buono. Quando noi ci assicuriamo, quando noi diamo la nostra gioventù, la nostra vita a Dio, qualsiasi bufera che si alzerà, e quando noi grideremo, questa preghiera non può rimanere sul soffitto della chiesa o della casa, sale al trono di Dio e Dio si ricorda di tutto. Noi dimentichiamo, ma Dio no. Dio si ricorda, fratelli e sorelle, perché non ha la mente umana, ha una mente divina. Alleluia. Permette a Gesù stamattina, attraverso questa breve meditazione della parola di Dio, che Egli entra, affinché tu non sai il tuo domani, tu non sai fra 20 anni, 10 anni, tu non sai che vento si eleverà, tu non sai che bufera vorrà entrare nella tua famiglia, tu non sai che bufera vorrà entrare nella vita matrimoniale, tu non sai che vento violento vorrà alzarsi nel tuo posto di lavoro. Ma quando tu griderai per dire, Signore, ricordati di me, io ti ho onorato con le mie decime, io ti ho onorato, il Signore non può non benedirti. Il Signore non può non calmare quel vento, il Signore non può rimanere indifferente, perché non è un Dio ingrato, Egli è un Dio che è riconoscente verso i figli che riconoscono che Egli è Dio. Egli veramente ci ha tanto amato, ci ha dato Cristo Gesù. Egli stava dormendo sul guanciale e popa. Essi lo svegliarono e gli dissero, Maestro, non ti importa che noi moriamo? La Bibbia dice, fratelli e sorelle, nel versetto 38, che Gesù stava dormendo. Quando noi invitiamo Gesù a entrare nella nostra vita, Gesù vive in noi, Gesù dimora in noi, Gesù esiste in noi. Il nostro spirito è lo Spirito Santo attesta che noi siamo figli di Dio. Romani 8:16. In poche parole, attraverso lo Spirito suo, il Padre e il Figlio dimorano in noi. Allora la Bibbia dice fisicamente Gesù stava dormendo nella barca. La barca devi vedere che è la tua vita. La barca devi vedere che è la tua casa. La barca devi vedere che è un posto tua. È tua. È il posto dove vivi. Vediamo che nella barca erano nel mare, sul mare. Erano nella barca. Era lì la loro vita. Era lì che era protetto la loro vita. Perché se entravano nell'acqua annegavano.
Amen. Vogliamo capire un po' fisicamente e poi capire anche spiritualmente. Alleluia. Gesù era lì, Gesù era dentro, perché i discepoli l'hanno presa. Perché i discepoli in quello stesso giorno alla sera Gesù disse loro passiamo. E quando Gesù dice passiamo, i discepoli permettono a Gesù di entrare nella barca. Tu devi permettere a Gesù di entrare nella tua vita. Tu devi permettere a Gesù di vivere nella tua vita. Tu devi permettere a Gesù di dimorare in te. Tu devi permettere a Gesù di guidarti. Tu devi permettere a Gesù di proteggerti. Tu devi permettere a Gesù di entrare, di essere il Signore, di essere Dio di questa barca. Spiritualmente, di essere Dio della tua vita. Benedetto è il nome di Gesù Cristo di Nazareth. Allora lo potrai svegliare, lo potrai gridare aiuto, potrai invocarti a Lui, ma se tu non hai permesso a Gesù di entrare per insegnarti chi Egli è attraverso la sua parola, per insegnarti che Egli è un Dio d'amore, Egli ricompensa, Egli ama coloro che l'amano, Egli è un rifugio stabile, Egli è un rifugio sicuro. Se tu non sei stato insegnato come nella bufera, nel vento violento, potrai gridare aiuto, non lo conosci, non hai permesso di rivelarsi a te, non hai permesso di entrare nella tua casa, non lo conosci. Noi preghiamo che Dio possa salvarti e rivelarsi attraverso questa breve meditazione della parola di Dio. Permette a Gesù di entrare. Allora, come Gesù era entrato nella barca dei discepoli, la Bibbia dice che un vento, una bufera grande, violenta si alzò, delle onde che entravano, portavano l'acqua. La barca si stava riempendo d'acqua. Immaginati di essere sul mare con una barca che è piena d'acqua. L'acqua ti arriva fino al ginocchio. Tu vedi solo la morte, ma lì c'era la vita. La vita è Cristo Gesù. Quando c'è la vita, chi domina la morte si chiama vita. Chi domina la morte si chiama Cristo Gesù. Amen. Alleluia. La parola dice proprio così, benedetto sia il nome di Gesù Cristo di Nazareth. Dice, maestro, non ti importa che noi moriamo? Quanti stanno attraversando questa tempesta? Anche salvato per grazia. Può darsi, sei nelle prove, sei nel deserto, stai attraversando questa tempesta. E sicuramente può darsi stai usando queste parole. Signore, ma i dottori mi hanno detto questo. Signore, non ti importa che io muoia. Signore, ricordati di me. Sappi che Dio porterà la calma. Come Lui ha portato la calma in quella barca dove si trovavano i discepoli, così nel nome di Gesù la salute, la pace, la calma ritornerà nella tua vita affinché il servitore di Dio, cioè Gesù Cristo, sia glorificato e innalzato, il benedetto in eterno. Egli svegliandosi, sgridò il vento e disse al mare taci. Quando Gesù si alza, guarda la situazione. Quando Gesù entra nella tua barca, quando Gesù entra nella tua vita, e il vento si alzerà, un gran bufera si alzerà. Gesù quando comincerà a gridare, pregando, dicendo Signore aiutami, i dottori hanno detto questo, la ditta sta andando in fallimento, ci sono una situazione, Signore è troppo grande per me, io non ce la faccio, sono limitato, io ti invoco, tu che sei divino, tu che puoi ogni cosa, aiutami. Quando Gesù entra, ogni cosa deve tacere affinché Lui sia glorificato, il benedetto in eterno. Calmati, dice al mare, taci. A un uomo, a un cane dice taci, non abbaiare più. Ma Gesù parla al mare, taci, sono io che ti ho creato, taci che ci sono qui. Ma se tu non lo permetti di entrare, Gesù non potrà dire taci alla malattia. Gesù non potrà dire taci alle difficoltà. Gesù non potrà dire taci allo spirito che vuole dividere il tuo matrimonio. Gesù non potrà dire taci allo spirito di ribellione che i tuoi figli vogliono manifestare. Gesù non potrà dire taci, ma se tu permetti Cristo di entrare, Egli potrà dire, come ha detto nella barca con i discepoli, taci e calmati nel nome suo. Oh Jesus, Gesù è meraviglioso. È il Cristo di Dio, l'agnello di Dio che toglie il peccato del mondo. Il vento cessò e si fece gran bonaccia. Alleluia. C'è un cantico in francese che dice quando Gesù c'è io non ho più paura. Questo cantico è più per lo Spirito Santo, ma quando lo cantano tutti siamo in ginocchio. Questo cantico in francese dice Signore quando tu ci sei io non ho più paura. Gesù è questo, Gesù ci toglie la paura.
Amen. Gesù ci toglie la paura, l'ansia, la preoccupazione. Come farò? In ditta non sta andando, mia moglie non lavora. Come farò? Permette a Cristo di entrare nel tuo cuore. Permette a Cristo di entrare nella tua barca. Permette a Cristo di essere il tuo Signore e il tuo Dio. E Egli potrà dire così al mare, al vento violente di tacere, di calmarsi. Ma lo devi permettere, lo devi invitare, lo devi accettare. Devi aprire la porta del tuo cuore, spiritualmente parlando. Perché Lui non è violente. Non entra se noi non lo permettiamo di entrare. Satana è lui che è violento. Satana è quello ribelle che non gli importa le regole. Dio non è così, perché lui è amore. Alleluia. E gli disse loro: perché siete così paurosi? Abbiamo visto la paura, come dicevo prima, Primo Re, e Primo Re, capitolo 19, versetto 4. Cosa dice? Anche Giona, fratelli e sorelle, anche Giona, capitolo 4. Vogliamo leggere questi versetti che sono importanti. Leggiamo questi versetti. C'è Primo Re, capitolo 19, che l'abbiamo meditato ieri. Alleluia. Primo Re, capitolo 19, versetto 4. Vogliamo leggerla. Chi l'ha trovato lo può leggere. Ma egli si inoltrò nel deserto. Una giornata di cammino andò a mettersi seduto sotto una ginestra. Gli espresse il desiderio di morire, dicendo: basta, prende la mia anima, o Signore, poiché io non valgo più dei miei padri. La paura ha portato Elia, uomo di Dio, profeta di Dio, di desiderare la morte, di desiderare lo spirito della morte. E noi lo vediamo anche nel libro di Giona, capitolo 4, 8, che dice così: dopo che il sole si fu alzato, Dio fece soffiare un soffocante vento orientale e il sole picchiò sul capo di Giona, così forte da farlo venire meno. Allora egli chiese di morire, dicendo: è meglio per me morire che vivere. Sono dei profeti che hanno marcato la loro generazione, ma quando è arrivata la difficoltà hanno desiderato che cosa? Lo spirito della morte. E noi vediamo che i discepoli dicono: Signore, non ti importa che noi moriamo? Signore, sei lì. Versetto 38. Egli stava dormendo sul guanciale e a poppa. Essi lo svegliarono e gli dissero: Maestro, non ti importa che noi moriamo? Alleluia. La paura ti porta ad avere paura della morte. La paura. Alleluia. Come Elia ebbe, come Giona ebbe. Anche i discepoli nel Nuovo Testamento vediamo la manifestazione della paura. La paura di morire. La paura di non farcela. L'ansia, la preoccupazione. Quanti uomini e donne non dormono la notte perché c'è la ditta che sta fallendo. A quell'età non troveranno più fuori il lavoro, non dormono. Permette a Gesù di entrare nella tua barca, permette a Cristo Gesù di entrare nella tua casa, permette a Cristo Gesù di entrare nella tua vita, permette a Cristo Gesù di manifestare la sua potenza, di scendere a qualsiasi difficoltà che ti vuol portare, alleluia, a questa ansia, paura, e che non dormi più, di tacere e di calmarsi. Ma lo devi permettere a questo Cristo Gesù di entrare, tu stesso, individualmente. Lo devi invitare ad entrare. Egli non rimanerà indifferente. Egli è nato, morto, risuscitato per entrare nelle nostre vite. Egli è morto, risuscitato, ha vinto ogni cosa per poter proteggere noi, per poter amarci, per poter prendersi cura di noi. Ma c'è una cosa che è in Dio, che Lui non forza, Lui non è violento. Io ho detto che Lui è un gentiluomo, uso questo termine qui umano. Gesù, io ringrazio Dio che la mia famiglia ha Gesù, perché ho conosciuto una famiglia senza Gesù e non era facile. La mia famiglia, i miei fratelli, mio padre e mia madre, non c'era Gesù come Signore. E vedo la differenza di questa famiglia che Dio oggi mi ha dato.
I figli non li scegliamo, padre e madre, l'ho detto ieri, ma il marito e la moglie li scegliamo. Anche se il marito ti sceglie, tu lo devi dire sì, scegliendolo anche lui. Alleluia! Scegli la casa, la macchina. Ci sono tanti posti di lavoro, scegli di andare a lavorare in quel posto lì, scegli gli amici. Sì, scegliamo, ma i figli, marito e i figli, padre e madre, noi non li scegliamo. È Dio che sceglie a posto nostro. Alleluia, per quello puoi cambiare marito, puoi cambiare moglie, ma non puoi cambiare figli. Non puoi cambiare la madre, non puoi cambiare il padre, perché non sei tu che l'hai scelto, è Dio che l'ha scelto a posto tuo. Permette a Gesù di entrare, per poter proteggere le persone che tu ami, nel nome di Cristo Gesù. Alleluia, gloria a Dio. Il vento cessò e si fece gran bonaccia. Egli disse loro: perché siete così paurosi? Non avete ancora fede? Vediamo che nelle difficoltà cosa forma Gesù in noi, cosa rende più forte la nostra fede. La nostra fede. Quando noi udiamo la parola di Dio, Ebrei capitolo 11:1 dice: nasce in noi la fede, ma quella fede va messa e va provata, va allenata, va fortificata affinché di essere forte. E quando il vento soffia, quando una gran bufera si alza, tu hai la certezza che Cristo è nella tua vita. Tu hai la certezza che non sei solo in quella difficoltà. Tu hai la certezza che Dio aprirà una strada dove non esiste. Tu hai la certezza in questo Dio che Egli farà scaturire l'acqua nella roccia. Tu hai questa fiducia che Dio è colui che provvede per te mentre tu dormi, ma è che l'hai fatto entrare in te. Amen. L'hai fatto entrare nella tua vita. L'hai fatto il Signore della tua esistenza. Come potrà rimanere indifferente? Lui si preoccupa che cosa mangerai domani, come un papà fisicamente, come una madre. Sì, fratelli e sorelle, ma tutto ciò che Gesù permette quando Egli entra nella nostra vita è per fortificare, allenare, rendere stabile questa fede che lo fece nella vita dei 3 amici di Daniele. Avevano una fede concreta. A un certo punto dicono: il nostro Dio ci libererà, ma anche se Egli non ci libera, dicevano al re di Babilonia, noi non ci inclineremo e noi non adoreremo la tua statua. Era una fede stabile, ma non ha impedito a Dio di provare ancora questa fede stabile. Non è impedito a Dio di attestare questa fede. Dio va a testa per far vedere la sua gloria davanti ai 3 amici di Daniele. E oggi si parla di loro, non ci sono più, ma si parla ancora della loro fede concreta. La fede della vedova che va dal giudice ingiusto è testare la tua fede. Dio metterà alla prova la tua fede per farla più stabile, perché Lui sia glorificato. Lui attesterà la tua fede. Può darsi che Dio adesso stia testando la tua fede in questa difficoltà, in questa crisi, in questo attacco del tuo matrimonio, in questo attacco della tua vita o la malattia. Dio sta testando. Tu abbi fede che Dio non abbandona, non ha mai abbandonato nessuno. Leggi la Bibbia. È Israele che abbandonava Dio. Dio non ha mai abbandonato Israele. Dio non abbandona nessuno. Alleluia. Ed essi furono presi da gran timore e si dicevano gli uni gli altri: chi è dunque costui al quale persino il vento e il mare ubbidiscono? Quando la nostra fede è attestata, è concreta, è stabile, noi prendiamo timore, non paura. Stai attenta alla parola, stai attenta al versetto 41, stai attenta, ascolta la parola di Dio che dice: ed essi furono presi da gran timore, non paura, timore di Dio. Allora lo servi, non dai più fastidio ai fratelli e sorelle, non importa, tu fai la sua volontà perché hai avuto timore di Lui. La tua fede è stata attestata e ti sei resa conto che veramente Dio è con te, Dio è per te, Dio ti protegge perché Egli vive in te. Allora nasce in te il timore d'atteggiarti verso i fratelli e sorelle, il timore d'atteggiarti all'unto di Dio, rispetti tutto. Alleluia, tutto questo perché il timore di Dio abita in te. E dicono, cosa dicono? Alleluia, essi dicevano gli uni gli altri: chi è dunque costui al quale persino il vento e il mare ubbidiscono? Vogliamo alzarci per ringraziare Dio. Alleluia, gloria a te. Che Dio possa benedirvi ancora in questo giorno. Signore, ti vogliamo lodare, ti vogliamo glorificare.
Non c'è un Dio come te e non ci sarà. Tu l'hai detto in Isaia 43, versetto 10. Non c'è e non ci sarà, perché sei il vero Dio. Oh, Shikabasai. Ho detto predicando qui, alleluia, che vale avere un potere per un tempo. Satana ti può dare un potere, ma un tempo. Ma il potere, la fede che Dio rende stabile è per l'eternità. Benedetto è il nome del nostro Dio. Santo, degno Egli è. Gloria e onore a Gesù Cristo di Nazareth. Vogliamo sforzarci a servire questo Dio. Vogliamo sforzarci a fare sul serio. Non vogliamo guardare i fratelli. Può darsi che non fanno niente. Non importano come va la chiesa. E se tu li guardi, verrai meno. Non guardare loro. Guarda quello che si impegnano più di te. Guardano quello che fanno più di te. E così potrai fare. E così Dio benedirà l'opera che Egli ha affidato alla tua vita. In Isaia 43, 10 dice: i miei testimoni siete voi, dice il Signore, voi è il mio servo che io ho scelto, affinché voi lo sappiate, mi crediate e riconosciate che io sono. Prima di me nessun Dio fu formato e dopo di me non ve ne sarà nessuno. Egli è l'unico Dio, Egli è il vero Dio, creatore del cielo e della terra, colui che ha il cuore dei re, colui che ha il cuore di ogni essere umano nella palma della sua mano. Egli dice: non abbiate timore di colui che può uccidere il corpo, ma abbiate timore piuttosto di colui che può portare il cuore e l'anima nella gena. Chi? Dio. Ti vogliamo ringraziare per la tua parola. Accresci in noi il timore. Aiutaci quando la nostra fede sarà messa alla prova, che possiamo manifestare l'attitudine e il carattere dei 3 amici di Daniele. Signore, noi non siamo capaci. Il capace sei tu, rendici capaci, perdonaci. Signore, quante volte siamo venuti meno quando la nostra fede è stata approvata per delle cose piccole. Signore, noi riconosciamo e chiediamo umilmente di perdonarci. Ti vogliamo ringraziare per la tua parola, Spirito Santo, per come ci hai parlato attraverso la tua parola. Benedici le nostre vite. Ancora questo giorno proclamiamo la parola che è in Deuteronomio 28, 13. Noi occupiamo la testa perché, Signore, siamo sottomessi alla parola, e chi è sottomesso al posto che Dio dice che devi occupare in alto, Shikabasai, ogni membro di questa chiesa, e chi ascolterà questa breve meditazione della parola di Dio, tu occupi la testa in questo istante nel nome di Cristo Gesù, in alto nel nome di Cristo Gesù. Benedici le nostre vite, proteggici, libera le strade che noi effettueremo, i nostri posti di lavoro, i nostri figli, la scuola dei nostri figli. Coprici con tuo sangue, papà. Ancora vogliamo pregarti per l'Italia, per questa situazione di coronavirus. Padre, libera l'Italia nel nome di Cristo Gesù. Hai detto: chiedete e vi sarà dato, in base alla tua parola che è spirito e vita. Noi chiediamo, Padre, che si ferma questa situazione di coronavirus nel nome di Cristo Gesù. Benedici le nostre vite, rimani con noi, papà. Ti chiediamo ogni cosa nel nome potente e prezioso, unico di Cristo Gesù, il benedetto in eterno. Amen.